Professoressa Mara Pillon, promotrice di un'iniziativa molto interessante che riguarda la gentilezza e la promuove nelle scuole. Sì, infatti è così, diciamo che la partenza di questa iniziativa, l'occasione diciamo, è nata nella scuola media di Silea circa 2 anni fa ed è stato in seguito a una osservazione e riflessione che ho svolto io nella classe in cui mi trovavo. Vedevo lì, ma anche nell'ambiente di lavoro, nei negozi, un po' per strada, eccetera, vedevo sempre più accentuata proprio la mancanza di gentilezza. Un modo di fare sempre più aggressivo, fatto di soprusi, di prepotenza. E quindi ho pensato che fosse un'idea buona approfondire questo argomento, la gentilezza, con i ragazzi, proponendo un'attività. E quando a loro ho detto, ragazzi, oggi parliamo di gentilezza, ho trovato molto consenso, molto entusiasmo, quasi avessi anche in loro letto come questo bisogno. E da lì abbiamo, le mie proposte sono state quelle di partire da una definizione di gentilezza, quindi ho cercato insieme di definire che cos'era la gentilezza per loro. E diciamo che interessante è stato l'approccio dei ragazzi, subito profondo, per cui non si sono fermati alle parole di cortesia come un grazie, prego, buongiorno, ma hanno subito definito la gentilezza come un atteggiamento, un comportamento, un modo di vivere predisposto all'ascolto. E quindi prima appunto abbiamo definito, poi abbiamo cominciato a cercare varie definizioni anche celebri nella letteratura, se c'era qualcuno che parlasse di gentilezza. Abbiamo recuperato il sonetto di Dante in cui c'è tanto gentile e tanto onesta pare, ma io ho voluto scegliere questo perché qui il termine gentile è visto come nobile d'animo e per me essere gentili vuol dire essere nobili d'animo dentro, no? Io a un certo punto ho detto loro di tenere un diario personale di una settimana in cui dovevano registrare le gentilezze ricevute e nella settimana successiva quelle invece date. E sono partita apposta dalle ricevute perché volevo che loro si accorgessero che nel mondo c'è anche gentilezza e che magari la diamo a volte per scontata, non la vediamo, non ce ne accorgiamo. E quindi in effetti è stato così, quindi dopo la prima settimana ci siamo ritrovati in classe e loro mi hanno detto, ci siamo sorpresi perché effettivamente durante la giornata magari c'è stato una congratulazione di un professore, un dono della mamma, del papà che mi ha accompagnato a giocare a tennis, che mi ha preparato la cena, eccetera. Cioè hanno cominciato a diventare più sensibili verso questo argomento e ad accorgersene. La conclusione è stata anche per loro che alla fine ce n'è anche di gentilezza, che la diamo per scontata, non gli diamo valore. Cosa succede? Non dando valore noi poi non la ricambiamo perché la gentilezza vuol dire anche gratitudine soprattutto, no? Cioè se io ricevo una gentilezza poi accorgendomene la offro anch'io ricambiando, magari non alla stessa persona, magari comunque siccome l'effetto è molto benefico del fatto di aver ricevuto gentilezza, di sentirmi quindi dentro gioia, un benessere anche fisico diciamo, no? E mentale, sono predisposto a darne, a offrirne. Magari non alla stessa persona che me l'ha data, ma la do a qualcun altro, la offro a qualcun altro e in questo modo quindi instauro, senza volerlo, un circolo virtuoso. Infatti cosa è successo? Che nella settimana successiva il diario ha riportato ancora più gentilezze date di quelle che magari loro erano comunemente diciamo abituati a dare, perché erano più attenti, erano più sensibilizzati e quindi qualche alunno mi ha detto prof, davanti a una richiesta di mio papà ci ho pensato un attimo, magari prima avrei risposto subito no e invece attraverso questa attività mi sono dato un attimo di calma, di pensiero, ho detto no, diciamo sì. E questo sì poi ha prodotto ovviamente delle reazioni positive da parte del genitore
e, e così ha continuato il circolo. Questa è stata l'attività pratica più interessante, forse diciamo più concreta proprio, del come si mette in pratica la gentilezza. Ecco, parlando proprio di citazioni famose, il Dalai Lama ha avuto modo di dire che sii gentile Sì. Quando è possibile ed è sempre possibile. Esatto. È così? Sì, secondo me sì, perché la gentilezza è una forza che vince sull'aggressività, che in realtà è una forma di paura, e quindi l'aggressività o comunque l'essere sgarbati fa alzare un muro verso l'altro. E di conseguenza le relazioni poi non saranno positive, saranno comunque delle relazioni tendenti alla difesa o al conflitto. Invece la gentilezza tante volte è disarmante, perché proprio ti fa abbassare le difese e ti predispone ad ascoltare, a ricevere l'altro, e quindi andare incontro è secondo me un buon inizio per accendere una relazione che si suppone diventerà buona, positiva.